Per questo avete ricevuto il segno della grazia e della missione che vi sono state donate. Camminate sempre come i figli della luce perché perseverando nella fede sul modello di Maria Vergine, possiate andare incontro al Signore che viene con tutti i Santi nel Regno dei Cieli. Amen. O luce gioiosa, eterno splendore del Padre, Santo, Immortale Gesù Cristo, insieme. O luce gioiosa, eterno splendore del Padre, Santo, Immortale Gesù Cristo. Giunti al tramonto del Sole e vista la luce della sera, l'odiamo il Padre e il Figlio e lo Spirito Santo, Dio. O luce gioiosa, eterno splendore del Padre, Santo, Immortale Gesù Cristo. E' giusto che tutte le creature ti l'odino in ogni tempo, Figlio di Dio che doni la vita. L'universo perciò ti dà gloria. O luce gioiosa, eterno splendore del Padre, Santo, Immortale Gesù Cristo. Noi ti cantiamo, Figlio di Dio, generato da Maria. Tu che sei la luce vera, hai assunto la nostra carne. O luce gioiosa, eterno splendore del Padre, Santo, Immortale Gesù Cristo. Quando ti immolasti sull'altare della croce, Maria entrò con te nelle tenebre della morte. Ma tu hai cambiato il suo dolore in canto di gioia, quando sei uscito dal sepolcro ammantato di luce. O luce gioiosa, eterno splendore del Padre, Santo, Immortale Gesù Cristo. O luce gioiosa, eterno splendore del Padre, Santo, Immortale Gesù Cristo.